Tutto pronto, tutto pronto, tutti i giorni, tutti i giorni, vediamo prima curva, subito, Diperattino, Diampieri, Diampieri in testa, seguido da Diperattino, Palestino, Piranese a seguire. Sì, buon bịchino, Diampieri in testa, Diampieri in testa. Succhi si attaccati a chiedere ancora Vediamo che il pedaggino si attacca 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 è questo il artino che prova si viene con la patroa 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 e qui volita il Polizia Scandi il Polizia Scandi Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.